giovanile Grandi di Crema, Visconti Mattia. Per la Boggiocchi la Piero Temi, il Comitato di Lodi, Pettinari Valerio. Per la Boggiocchi la GP Paolo del Comitato di Milano, Colli Angelo. Per la Boggiocchi la Piero Temi del Comitato di Lodi, Ventura Battista. Per la Boggiocchi la Pizzolese del Comitato di Lodi, Dragoni Giammario. Per la Boggiocchi la Piero Temi del Comitato di Lodi, Cipolla Bruno. Per la Boggiocchi la Pizzolese del Comitato di Lodi, Gambi Luigi. Per la Boggiocchi la Piero Temi del Comitato di Lodi, Cremonesi Renato. Arbitri di partita i signori Balconi e Rivolti.